Il ponte sarebbe crollato Ti dirò come la penso io, c'è una risposta per tutto Le autorità definiscono il crollo del ponte un capriccio della natura Si tratta di cause naturali Io direi soprannaturali Alla morte non piace essere imbrogliata L'ho già visto accadere Pochi fortunati sopravvivono a un disastro E poi uno dopo l'altro La morte se li prende tutti Vuol dire che non possiamo impedirlo Tu non dovresti essere qui Quindi lascia che la morte prenda qualcun altro al posto tuo Aspetta, se uccidiamo qualcuno ci prendiamo la sua vita Quando avremo finito avrai una vista perfetta Torno subito A l'unità di me Sì!